Questa è la mia stanza che la condivido con una ragazza Questa è l'ammadio, qui ci metto le mie cose Questo è il mio letto e la mia scrivania Poi il resto non è mio Questa è la cucina Il bagno Ciao Questa è la vasca Piano peso Di sotto faccio un'altra stanza e il salotto Però adesso devo uscire Questa è casa mia Io sono lassù Questa è la mia storia di casa La mia è esattamente quella lì Questa è la mia storia di casa Questa è la mia storia di casa